che insegnano ai bambini... Ma perché mi sento toccare? Oh mio Dio! Il 31 ottobre... Avete sentito il rumore? Dietro di me. Ciao, sono Luna Argentata e benvenuti nella mia rubrica Notizie curiose dal mondo. Prima di incominciare mettete un bel pollice in su, così sulla fiducia, ma soprattutto perché ci ho messo tanto a fare queste ricerche. E se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale attivando la campanellina. Iniziamo. Luna Argentata. Halloween è la notte in cui i ragazzini si mascherano e chiedono dolcetto o scherzetto. Halloween è una delle feste più antiche del mondo, ancora festeggiata in molte zone del pianeta, molto più popolare negli Stati Uniti e in Canada. Halloween è di origini celtiche, anche se ormai è diventata prettamente americana con le sue zucche intagliate, le feste in maschera e l'immancabile coro dei bambini che sussurra alle porte trick or treat, ovvero dolcetto o scherzetto, in giro per i quartieri. Ma qual è il vero significato di questa frase e cosa significa? Innanzitutto c'è da dire che treat, o come si dice, non vuol dire veramente scherzetto, bensì minaccia. I bambini minacciano i padroni di casa che faranno tanti danni alle loro case se non verranno dolcemente ricompensati. Allora, cosa facciamo se qualcuno non ci dà il dolcetto? Ci assicureremo che non sopravviva fino a novembre. Infatti le famiglie fanno tanto rifornimento di dolciumi prima che arrivino gli spiritelli a fare danni, altrimenti c'è il rischio che il giorno dopo dovranno ripulire tutto il giardino dalla spazzatura lasciata dagli spiritelli oppure le uova spiaccicate nella porta, sulla porta. Capito? Esiste anche una piccola filastrocca che insegnano ai bambini delle elementari o dell'asilo o tutte e due, non lo so, comunque ho trovato un piccolo pezzettino. Sentite. Traduzione: dolcetto o minaccia, annusa i miei piedi, dammi qualcosa di buono da mangiare. Ok, adesso andiamo un po' indietro nel tempo e vediamo com'è nata Halloween. Come già detto, ha origini pagane e pone le sue radici nella civiltà celtica. Infatti, i Celti che abitavano in Gran Bretagna, Irlanda e Francia festeggiavano il nuovo anno, cioè l'inizio del nuovo anno, il 1° novembre. In questo giorno si celebrava la fine della stagione calda e l'inizio della stagione delle tenebre e del freddo. La notte tra il 31 ottobre e il 1° novembre veniva chiamata Samhain o Samhain. Ve lo scrivo qua. Si attendeva la notte più buia dell'anno con grande timore e si celebrava con dispetto cosmico, terrore e panico l'inizio del regno semestrale del dio delle tenebre, appunto Samhain o Samhain, capito? I Celti credevano che ogni anno, ovvero il 31 ottobre, il Signore della Morte, Principe delle Tenebre, chiamasse a sé tutte le anime dei morti e temevano che in questo giorno le leggi spazio-tempo fossero sospese, permettendo al mondo degli spiriti di unirsi al mondo dei viventi. Sì, è giusto. Verso la metà del XIX secolo l'Irlanda fu investita da una terribile carestia. Molte persone tentarono la fortuna negli Stati Uniti, dove crearono una forte comunità, in cui all'interno venivano mantenute vive le tradizioni e i costumi della loro patria. E ovviamente tra di essi il 31 ottobre veniva celebrato Halloween. Così questa usanza si diffuse in tutto il popolo americano. Più recentemente gli Stati Uniti, grazie al cinema e alla televisione, hanno esportato in tutto il mondo
la festa di Halloween. Negli ultimi anni Halloween ha perso i suoi significati religiosi e rituali ed è diventata un'occasione per divertirsi e organizzare costosi e allegri festeggiamenti. A quanto pare gli americani ogni anno spendono anche più di 2,5 milioni di dollari in costumi, dolciumi, addobbi e feste per il 31 ottobre. Ma adesso vediamo un po' più nel dettaglio come viene festeggiato nel resto del mondo, cioè vi dirò quelli più particolari. Iniziamo dall'Irlanda, dove tutto ebbe inizio. Lì c'è l'usanza di lasciare accese le torce e le fiaccole fuori dagli usci e di lasciare cibo e latte per le anime dei defunti che avrebbero reso visita ai propri familiari, in modo di rifocillarsi e magari evitare di fare qualche scherzetto ai vivi. Ho scoperto che l'Irlanda è veramente piena di tradizioni. In Irlanda il tipico dolce di Halloween è il barnbrank. Sì, barnbrank, un tipo di pane ai frutti. Tutti mangiano una fetta ed è divertente vedere chi e che cosa troverà, perché si può trovare dentro ogni fetta un anello, una moneta oppure un pezzetto di stoffa, cioè uno straccetto. Ed è simpatico scoprire che cosa c'è dentro, appunto perché ogni oggetto che si trova ha un significato. Se si trova lo straccetto, il proprio futuro finanziario non sarà un granché. Ovviamente se si trova una moneta si avrà un anno prospero. Invece l'anello è segno di amore e felicità. La prossima tradizione, sempre dell'Irlanda, è lo snap apple o snap apple, sempre sti dubbi. Comunque, la mela dentata, ovvero consiste nell'appendere una mela, si appende e le persone si bendano, ragazzini, bambini, non so che gioca veramente, comunque ci si benda e la prima persona che troverà la mela, cioè che riesce a dentarla, vince. Volendo si può anche mettere nelle bacinelle di acqua e cercare la mela così, senza fare troppi danni ovviamente, ma io non ho capito se si fa più persone nella stessa bacinella, non c'è il rischio che uno morde l'altro? Oh mio Dio, no, vero? Poi c'è anche un rimedio antifate. A quanto pare lì pensano che ci siano gli gnomi e le fate che durante il 31, cioè appunto quella notte, le fate prendano le anime. Se a queste fate capita la polvere lanciata dalle scarpe, quindi immagino uno che si mette a scavare così con i piedi, non lo so, tipo solo non so. Comunque, appena gli va la polvere addosso, questa è costretta a dover lasciare tutte le anime raccolte. Appuntamento al buio, ma con il cavolo. Ragazze bendate in giro per i campi prendono il primo cavolo che trovano e se questo ha tanta terra nelle radici, vuol dire che il loro futuro sposo sarà molto benestante. Si può dire sarà molto benestante, vabbè, comunque. E in più si può sapere anche come sarà. Mangiando si capirà se sarà dolce o amaro il loro futuro amore. Ok. In Austria la tradizione è quella di lasciare pane, acqua e una lampada accesa sul tavolo prima di andare a letto nella notte di Halloween. Ma loro non lo fanno per paura di essere poi disturbati. Ma questo perché un tempo si credeva che tali elementi avrebbero dato il benvenuto alle anime dei morti che tornavano sulla terra, in una notte che per gli austriaci è da sempre considerata ricca di forti energie cosmiche. In Germania festeggiano Halloween come il giorno dei santi, ma per un'intera settimana, dal 31 ottobre all'8 novembre. I tedeschi ad Halloween nascondono i coltelli per proteggere gli spiriti che tornano sulla terra in questo periodo. Adesso ci spostiamo in Messico con il loro famosissimo Dia de los Muertos. Dia de los Muertos, credo di averlo detto giusto, spero di sì. Che viene festeggiato dal 31 ottobre al
2 novembre. È una celebrazione per ricordare i cari e celebrare la vita. Ci sono feste in famiglia, dolci e regali a forma di teschio, parate con persone travestite di scheletri, tanta musica, canti, balli e tequila a volontà. Infine ci spostiamo in Cina, dove Halloween è conosciuta come Tang Kie. Tang Kie. Tang Kie. Qualcosa del genere. Tang Kie. Oppure Tang Kie. Tang Kie. Ok, qui mettono cibo e acqua accanto alle foto di amici e parenti scomparsi. Nei templi buddisti creano imbarcazioni di carta e le bruciano la notte, mentre le lanterne illuminano tutto il paese. Queste tradizioni aiutano gli spiriti dei morti a trovare la strada verso casa. Bene, per questo video è tutto. Spero che le mie ricerche e il mio video vi sia piaciuto e spero che avete lasciato un bel like, soprattutto se siete arrivati fino a qua. E se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale attivando la campanellina. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao, ciao, ciao. Perché mi ingarbuglio? Pezziti tu. Esiste anche una filastrocca che insegna ai bambini... Perché mi sento toccare? Oh mio Dio. Certi credevano che ogni anno, ovvero il 31 ottobre... Avete sentito il rumore? Ovvero il 31... Mamma! No, vabbè,